Il dottor Tivert Ciao Non lo fare Va bene, va bene, la smetto, la smetto Dio Quando tu e Arizona verrete alla cerimonia domani Non sedetevi Come sarebbe non sedetevi? Vai, trovate un posto e state in piedi lì Vuoi che restiamo in fondo? Non sentiremo niente Uffa, state in piedi davanti E impedire agli altri di vedere, insomma Se stiamo io... Scegliete un posto, su, non è complicato Senti, i pazienti si fanno aprire in due da te con una lama Se sapessero che non sai seguire delle semplici istruzioni Correrebbero via come il vento da questo posto Stai... stai cercando di dire Volete farmi l'onore di essere le mie damigelle? Oh, tutta la faccenda deve riguardare te? Mettiti un vestito e... e non stare seduta Oh, le tue damigelle No, no, non ci provare, non... Ecco Vedi, è questo che cercavo di evitare Grey, quando vieni alla cerimonia domani Non sederti Vieni alla cerimonia domani Vieni alla cerimonia domani